un dato positivo, molto positivo, di quelli che piacciono tanto agli allenatori: 15 marcatori stagionali diversi. Ma sì, sono contento per loro, perché fare gol è la soddisfazione più grande in questo sport, e sono contento per l'impegno che ci hanno sempre messo. È chiaro che poi nelle ultime 2 settimane abbiamo avuto delle difficoltà, perché un gruppo si crea anche quando ci sono le difficoltà, ci eravamo abituati un po' bene, però questo ci deve far crescere, abbiamo bisogno di comunque prendere delle batoste per conoscerci meglio, per riuscire a capire quali sono i nostri difetti, però ripeto, adesso è il momento dei bilanci e quindi è sicuramente positivo e sono molto, molto felice. Cosa vuoi di più da te stesso? Oggi abbiamo visto, ci hai provato più volte dalla distanza, hai mandato 2 volte un compagno in porta, cosa sai che puoi fare? Ma allora, diciamo che le cose che vorrei fare forse sono di più di quelle che in realtà il fisico mi permette ora, come ora, un po' per l'età, un po' per la mia condizione. A me serve solamente di trovare un po' di continuità negli allenamenti, di riuscire ad allenarmi almeno per un mesetto consecutivamente, cosa che non riesco a fare da un paio d'anni, e poi non avrò bisogno di nient'altro, insomma. Senti, adesso c'è la Coppa Verona, cos'è per voi? La Coppa è un altro obiettivo da poter provare, insomma, a vincerlo. Dopo quello sta anche alla società, alle scelte del mister, chi vuole far giocare, se chi ha giocato meno come oggi o no. Ma sono partite e vanno vinte, punto. Dopo chi ci siano gli avversari non lo so, l'importante è vincere sempre.